Tempo divoratore, spunta le zampe del leone e fa divorare alla terra la sua dolce progenie. Strappa i denti aguzzi dalle mascelle della feroce tigre e brucia nel suo sangue la fenice dalla lunga vita. Crea liete e tristi stagioni mentre fuggi e fa quel che vuoi tempo dal piede veloce al vasto mondo e a tutte le sue effimere dolcezze. Ma io ti proibisco il crimine più orrendo o non incidere con le tue ore la bella fronte del mio amore e non tracciarvi linee con la tua penna antica. Lui nel tuo assalto conservalo intoccato come modello di bellezza per gli uomini che verranno. Ma fa pure del tuo peggio, vecchio tempo, malgrado il tuo torto, il mio amore nei miei versi vivrà sempre giovane.